Fappa, se guarda bene, ti sembra come il mostro su delle corsere. Guarda te. Che sganasciata! Ah, però mi come il naso. Lui no. Ma che è lì? È il famoso mostra su delle corsere. Allora come l'hai preso? A cagnale ricce! Per i bresciani di un tempo era davvero un'offesa dare del mostra su e nessuno voleva farsi paragonare a questo faccione oblungo, alto circa 1 metro e incastonato nella casa d'angolo tra Contrada delle Cossere e Corso Mameli. Ma chi ce l'ha messo qui? E cos'era? In realtà ci sono solo ipotesi. Per qualcuno la scultura era qui fin dalle origini e potrebbe avere 1000 anni e più. Per altri è stata spostata da una casa dove fungeva da portamensola. Poi c'è chi dice che raffiguri Teodorico, re dei Goti, che dominò Brescia tra il V e il VI secolo. Che mansomea! Oh, ma come mai il nostro mostra su è senza naso? Come al solito bisogna fare un po' di storia e tornare al XIV secolo, quando infervorava la guerra tra Guelfi e Ghibellini. Brescia era città guelfa, stava col papato. Nel 1311 l'imperatore Arrigo VII di Lussemburgo scende in Italia per confermare la sua autorità e per andare a Roma sulla strada si trova Brescia. La nostra bella città viene posta sotto assedio e i bresciani danno l'ennesima prova della loro indomita fierezza. Dopo 4 mesi però Arrigo riesce a irrompere da una breccia a Canton Mombello. E me ne ha dato una rebatita. Molto inalberato per la resistenza oppostagli, voleva tagliare a tutti i bresciani gambe, braccia, nasi e orecchie. Alla fine, grazie all'intervento del legato pontificio, il affafero condenò multa. Oh, ben 70.000 fiorini d'oro, mica paglia, e con la mutilazione di tutte le statue e torri della città. Oh, di questa deturpazione ora sono rimasti solo il mostra su delle cossere e questa scultura romana posta sul muro di cinta del Palazzo Vescovile qua in via Mazzini. Ed è ben che l'è senza naso. Oh Fappa, se guarda bene, non sei brutto come il mostra su. Ah, sei contento adesso? Ah, che bello! Del resto, come dice il proverbio, le belle belend vedere un mostra contento. E quando io sono contento, ballo! Papà, tagliami il cappello!